Nelson Mandela! Nelson Mandela! La sua grandezza di leader giungeva dalla sua umiltà, così l'amico e compagno di prigionia Robben Island, Andrew Mlangheni, ha ricordato Nelson Mandela nel tributo al Soccer City Stadium di Johannesburg e ha giunto visibilmente commosso. Siamo stati giudicati colpevoli e condannati all'ergastolo a Robben Island. Anche in prigione, Madiba è riuscito a far emergere la sua leadership coinvolgendo gli altri. Ha dato speranza quando non c'era, è riuscito a infondere ottimismo dove c'era disperazione. Madiba ci sta guardando dal cielo e di certo sorride nel vedere i suoi connazionali, uomini e donne, uniti nel suo ricordo. Siamo sempre stati consapevoli di dover condividere Madiba con il Sudafrica, l'Africa e il mondo intero. Lo ha detto il generale Tanduxolo Mandela, portavoce della famiglia, mentre i nipoti gli hanno dedicato una ode a tre voci. L'albero gigante è caduto, tremante. Le sue foglie splendenti riecheggiano milioni di messaggi di pace, amore e riconciliazione. Continuiamo a percorrere le sue orme? Ci hai immaginati come degli alberi che sfidano i venti. L'albero da solo cade se scosso. Figlio del vento, figlio del paese, figlio del sogno di un futuro, dove bianchi e neri, ricchi e poveri, uomini e donne e bambini insieme sognano la stessa cosa. Sei nei nostri ricordi, hai attraversato il mondo come una cometa, lasciando sentieri di luce da percorrere. 禁ende. We salute you. Madiba, Kala, Kazomo, Kanweko, Kantande, Kamgutsi, katetule, Kampelase, Kukatzema. Acheo acao acao acaa!